direzione a destra c'è ciò che si può fare sulla terra e a sinistra ciò che non si può fare. Ma per avere la visione giusta dobbiamo considerare altre direzioni. C'è una direzione verso l'alto e una direzione verso il basso. In alto è ciò che si deve fare e in basso ciò che non si deve fare. Dunque noi umani siamo in centro. Possiamo avere un desiderio, ma dobbiamo valutare le altre direzioni. Se abbiamo un desiderio dobbiamo sapere se è possibile di farlo o no, o se devo farlo o no. Se con umiltà arriviamo a sistemare i nostri desideri in quel modo, dimostriamo che vogliamo essere collaboratori della vita e non soltanto, come dire, vivere la vita come se siamo da soli. Il saggio prende un'altra direzione ancora, la settima, quella che è interno, quella che ti interiorizza. Dunque in realtà c'è sette direzioni. Se ascoltiamo soltanto il desiderio, che non si sa qualche volta da dove proviene, io voglio o non voglio, non è negativo, ma non può essere da solo. Si deve verificare ciò che si può fare e ciò che non si può fare e anche verificare ciò che si deve fare e ciò che non si deve fare. Se andiamo nella giungla, se andiamo nell'Amazonia, se andiamo nella foresta la più selvaggia possibile, se funzioniamo soltanto con io voglio o non voglio, sicuramente che non resistiamo una settimana. Se accettiamo con umiltà di imparare ciò che si può fare, ciò che non si può fare, ciò che si deve fare e ciò che si non deve fare, allora sicuramente che aumentiamo la nostra possibilità, il nostro soggiorno, aumentiamo perché rispettiamo delle leggi. Se c'è un leone, immaginiamo così, camminiamo e, come per caso, c'è un leone a 20 metri. Lì abbiamo la scelta, un insieme di scelta e secondo le scelte ci sarà un risultato.